Nell'ambito del progetto SAR, io come università mi sono occupata di svolgere un'attività riguardante il recupero e la rivalorizzazione di gesso da materiale edilizio, in particolare da gesso. Questa procedura è una procedura che abbiamo seguito dall'inizio alla fine, ovvero quelli che erano possibili metodi oggi impiegati per il recupero del gesso da questa matrice, con le varie separazioni e macchinari impiegati per attuare la separazione appunto del gesso dalla rimanente parte strutturale del cartongesso, e a seguito di questa valutazione abbiamo selezionato alcune tecniche e metodologie di recupero che potevano essere quelle a nostro avviso più valide per poter poi procedere con la rivalorizzazione del gesso. Il gesso è un materiale, diciamo, non particolarmente nobile e anche disponibile a costi abbastanza contenuti, per cui la possibilità di fare una filiera di riciclo e rivalorizzazione di questo materiale deve necessariamente proporsi con un'ottica di rivalorizzazione, di implementazione delle caratteristiche, in modo che questo materiale venga visto come un prodotto che ha un valore aggiunto. Qual è il valore aggiunto? E quindi la parte principale del progetto si è proprio occupato di questo, che noi abbiamo voluto dare a questo materiale. Il valore aggiunto si basa su due tipologie di modifiche che noi abbiamo svolto, una riguardante la implementazione di questo gesso con caratteristiche fotocatalitiche e l'altra aggiuntiva di dargli anche delle caratteristiche di resistenza, maggior resistenza a muffe e eventualmente attacco da parte di muffe e batteri. Questo tipo di attività quindi si è divisa in due sottoattività, una riguardante la miscelazione, il gesso recuperato con queste tecniche appunto industriali è stato addizionato con dei prodotti che servono a renderli fotocatalitici. Successivamente sono stati eseguiti dei test per verificare l'efficacia di questi materiali. I test sono durati diversi mesi e ci hanno permesso effettivamente di verificare che sia il materiale è in grado appunto di interagire con l'ambiente che lo circonda, facendo cosa? Cosa serve l'attività fotocatalitica? L'attività fotocatalitica serve a far sì che l'ambiente, la parete che è trattata con questo gesso diventi attiva, proattiva nei confronti e quindi la purifichi da componenti che possono essere inquinanti. Quindi ha un effetto di beneficio per l'atmosfera circostante, l'ambiente che appunto entra in contatto con la parete. Quindi da questo punto di vista sicuramente abbiamo ottenuto degli ottimi risultati, che adesso sono stati scalati su dimensione più ampia, e nel fattispecie quando noi abbiamo implementato su più grande scala siamo passati anche a combinare questa tecnologia con una innovativa tecnologia sviluppata da Crossing, che è uno spin-off che partecipa alla rete e alle attività del progetto, che serve a ulteriormente implementare le caratteristiche dei materiali, in questo caso dando la capacità di resistere ad attacchi da parte di muffe del materiale così trattato. In questo caso si trattava di svolgere due tipologie di attività. La prima, verificare che l'attività antimicrobica e l'effetto di questa ulteriore applicazione di un materiale sopra la superficie del gesso non andasse a inficiare la fotocataliticità, e quindi questa è stata la prima verifica che noi abbiamo fatto con risultati assolutamente ottimi. Quindi non solo non c'è nessuna modifica, l'attività fotocatalitica rimane invariata, ma anche il trattamento che viene applicato sopra la superficie è altamente resistente alla luce, non ingiallisce, non si vede, non si distingue di fatto macroscopicamente da superfici non trattate. Quindi poi questi pannelli che sono stati fatti sono stati esposti per un lungo periodo alle intemperie, agli agenti atmosferici, per verificare l'efficacia da un punto di vista dell'attacco delle muffe rispetto a dei pannelli che non erano stati trattati. La verifica è attualmente in corso. Allo stato attuale i risultati sembrano essere molto promettenti e confidiamo di avere le ultime validazioni dell'attività nei prossimi giorni.